È stato licenziato dal comune e dunque non potrà reiterare, cioè ripetere, il reato. È questa in sintesi la motivazione del GUP del Tribunale di Agrigento, Francesco Provenzano, che accogliendo le richieste della difesa e con parere contrario dell'accusa ha revocato gli arresti domiciliari a Giuseppe Nigro, 48 anni, l'ex funzionario del comune di Campobello di Licata, arrestato lo scorso settembre con l'accusa di concussione. Secondo la ricostruzione della procura, i titolari di una ditta di Licata che opera nel settore dello smaltimento dei rifiuti speciali sarebbero stati costretti a pagare una tangente di 3.000 euro a 2 dipendenti del comune di Campobello di Licata, tra i quali Giuseppe Nigro, per continuare a lavorare con l'ente. Per Nigro, per il quale giovedì scorso è iniziato il processo con rito abbreviato e quindi si deciderà allo stato degli atti senza altre prove, è stata disposta l'interdizione dai pubblici uffici per 1 anno. Provvedimento che, viene da pensare, nel pratico non avrà particolari effetti in quanto l'ex dipendente pubblico è stato appunto licenziato. L'altro coinvolto nella vicenda giudiziaria è il dipendente Francesco Lamendola, l'uomo che sarebbe stato immortalato dalle telecamere nascoste mentre intascava una tangente di 3.000 euro dai titolari della ditta licatese. Fu lo stesso ex dipendente comunale poi a tirare in ballo anche il funzionario Giuseppe Nigro. Francesco Lamendola, nei giorni scorsi, ha patteggiato la pena a 2 anni e 8 mesi di reclusione e ad 1 anno di interdizione dai pubblici uffici. Lamendola ha inoltre risarcito le vittime che lo avevano denunciato e fatto arrestare.